Eravamo rimasti a pagina 80. Non voglio, spiegò il giovanotto, che una volta ad Atene possiate parlare male di me. Spero che in accademia non ci sia una tale scarsità di argomenti da essere costretti a parlare di queste cose, rispose sardonico il filosofo. In pratica Platone, pur ricevendo un trattamento da ospite di riguardo, era a tutti gli effetti un prigioniero. Il contrasto tra zio e nipote dipendeva essenzialmente dal fatto che Dionisio era geloso dell'affetto che Platone nutriva per Dione. Inutile precisare che di cambiare la Costituzione non manco se ne parlava. Dionisio il giovane era sì amante della filosofia, ma solo a chiacchiere. Quanto alla vita di ogni giorno, si comportava né più né meno come il padre. Comunque ancora una volta Platone riuscì a scappare da Siracusa e quando ritornò all'Accademia trovò all'arrivo, insieme con gli altri discepoli, il caro Dione che lo aspettava. La storia dei viaggi in Sicilia non finisce qui, c'è un terzo viaggio che merita di essere raccontato. Da un certo anno in poi Dionisio ha cominciato a impestare Platone con lettere e suppliche perché tornasse di nuovo a Siracusa, ricorse all'aiuto dei pitagorici di Taranto, ripeté a tutti che non poteva vivere senza il suo maestro. Gli mandò una trireme velocissima, e infine gli dichiarò chiaro e tondo che se non fosse tornato non avrebbe più restituito a Dione alcuno dei suoi beni. Platone ormai si era fatto vecchio, aveva già compiuto 67 anni. E Atene e Siracusa via mare a quei tempi non doveva essere uno scherzo. L'amicizia per Dione però ebbe il sopravvento e lui si rassegnò a ripercorrere la mortal Cariddi. La frase è stata presa dalla vita di Dione di Plutarco. Quello però che non si capisce perché Platone, andando da Atene a Siracusa, avrebbe dovuto passare per la mortale Cariddi, che è molto più a nord. Naturalmente Dionisio si rimangiò tutte le promesse fatte a Platone. Per la terza volta dovette faticare per salvare la pelle. Ci riuscì con l'aiuto dell'amico Archita, un pitagorico tarantino che venne a prelevarlo di notte con una trirema. Tanto per la cronaca, qualche anno dopo Dione, con 800 uomini, portò un attacco armato a Siracusa e detronizzato Dionisio. In seguito però fu ucciso a tradimento da un certo Callippo, uno dei discepoli di Platone che lo aveva affiancato sin dall'inizio. La storia insegna che l'8,33% dei discepoli lascia sempre un po' a desiderare. Platone morì a 81 anni durante un banchetto di nozze. Ermippo di Smirne, 33 Müller, Diogene Laerzi, vita dei filosofi terzo e secondo. E fu sepolto nel boschetto dell'eroe Accademo. Nel corso della sua lunga vita nessuno lo aveva mai visto da ridere. Eraclide Lembo, Müller, Diogene Laerzi, vita dei filosofi terzo 26. Lo stato ideale. Supponiamo che un lettore qualsiasi senza saper nulla di filosofia prenda in mano la Repubblica di Platone e ne legga i primi 5 libri. A lettura ultimata, che idea si sarà fatta del suo autore? Che è un fetentone tremendo, paragonabile a Hitler, Stalin e Pol Pot.
Ma allora come spiegare il successo che ha sempre avuto nel mondo? Calma e gesso, dicono i giocatori di carambola. Leggiamoci prima il dialogo e poi ne parliamo. La Repubblica cominciò con una riunione di amici in casa di Cefalo. Sono presenti Polemarco, Eutidemo, Glaucone, Trasimaco, Lisia, Adimanto e altri signori. Tema del giorno: che cos'è la giustizia? Cefalo è il primo a parlare. Per lui giustizia vuol dire pagare i debiti, per Polemarco è fare bene agli amici e ai male ai nemici, e per Trasimaco è l'utile del più forte, e fin qui grazie a Dio c'è solo una certa confusione di idee. Poi però interviene Socrate e il discorso si fa ancora più equivocabile. In effetti alcuni concetti base, come giustizia e democrazia, avevano per i greci un significato del tutto diverso da quello che poi assumeranno ai giorni nostri. Per cui certe affermazioni di Platone lette oggi possono sembrare reazionarie, tanto per capire come stavano le cose. Noi eredi della rivoluzione francese pensiamo che la giustizia sia soprattutto egalité, ovvero uguaglianza dei diritti dei cittadini, mentre per Platone e compagni coincideva con l'ordine, e come tale la si poteva ottenere solo quando ognuno faceva il proprio dovere senza interferire in quello degli altri. Platone, Repubblica, quarto, 433a. Comunque ecco qui di seguito alcuni stralci della Repubblica nello stile di selezione dalla Reader Digest. Per capire che cos'è la giustizia, dice Socrate, proviamo ad assistere alla nascita di uno Stato. Proviamo, consentono tutti. Secondo me, prosegue il filosofo, uno Stato nasce perché ciascuno di noi non basta a se stesso. L'uomo ha tanti bisogni, così tanti che più uomini sono costretti a vivere insieme per aiutarsi l'un l'altro. A questa convivenza noi daremo il nome di Stato. Senza dubbio concordano i presenti che da questo momento in poi avranno solo il ruolo di spalla. Ora, il primo dei bisogni è il cibo, il secondo l'abitazione, il terzo il vestiario e così via. Nel nostro Stato allora ci sarà bisogno di un agricoltore, di un muratore, di un tessitore e poi magari anche di un calzolaio. Ciascuno si specializzerà nel proprio lavoro, producendo per sé e per gli altri, giacché per raggiungere la massima efficienza è necessario che ciascuno faccia il proprio mestiere e non il mestiere degli altri. Ogni categoria però avrà bisogno anche di attrezzi per poter lavorare, di aratri, di cazzuole e di cesoie, e quindi di carpentieri, di fabbri e di tanti altri artigiani. Come vedete, più parliamo e più il nostro Stato diventa popoloso. In verità Socrate è già molto popoloso. Ma la produzione interna potrebbe anche non bastare, continua Socrate. Nel qual caso dovremmo ricorrere a scambi con gli stati vicini e per far questo avremo bisogno di commercianti abili ed esperti. E infine di piloti e comandanti per i trasporti via mare. Poi dal momento che a nostra volta riceveremo la visita di commercianti stranieri avremo bisogno di persone che sappiano fare da intermediari tra costoro e i nostri agricoltori, 369A, 371E. Insomma, pian pianino Platone fa inventare al suo Socrate una comunità operosa. Ovviamente, come al solito, prende il discorso molto da lontano, anche perché in Grecia, se c'era qualcosa che non mancava, era il tempo. Questa volta è Glaucone a parlare. Luciano De Crescenzo, storia della filosofia greca, da Socrate in poi.